È un'iniziativa che abbiamo preso già l'anno scorso, nel desiderio appunto di dedicare un po' di tempo a studiare, aiutati da alcuni maestri, ciò che poi ci muove nel presentare e vivere i momenti della preghiera ecumenica, ad esempio, o gli incontri del dialogo. Quest'anno abbiamo pensato di approfondire in particolare il mondo dell'ebraismo, che è un po' la primissima realtà con la quale noi cristiani dobbiamo entrare in dialogo. Perché il cristianesimo, come dire, fiorisce, no, sull'esperienza ebraica, condividiamo tantissimo e possiamo in qualche modo pensare al dialogo appunto con gli ebrei come al paradigma di ogni altro dialogo, tenendo conto anche che alle spalle abbiamo 19 secoli di antigiudaismo cristiano, quindi c'è una conversione da compiere che è già in atto, che chiede anche un po' questa fatica, ma questa bellezza, io dico, della conoscenza e anche dell'incontro. Come sarà strutturata la giornata? Appunto, sabato 23 sarà tutta la mattinata intensa, ci guiderà un altro maestro, Giampaolo Anderlini, professore che viene da Parma, redattore della rivista Col, esperto di ebraismo. La cosa bella è che quest'anno si svolge proprio nei locali della Chiesa Evangelica Battista di Chiavari, a dire che condividiamo in senso anche ecumenico questa giornata. E poi avrà un appendice, 2 giorni dopo, al lunedì, vogliamo andare a far visita alla comunità ebraica di Genova. Abbiamo conosciuto il rabbino Giuseppe Momigliano, incontreremo lui, visiteremo la sinagoga e avremo anche occasione di conoscere qualche membro della comunità. La scuola di teologia della nostra diocesi organizza tra l'altro un corso proprio specifico sul dialogo interreligioso, segno che c'è effettivamente un interesse diffuso. Decisamente, l'anno scorso abbiamo presentato per la prima volta un corso sull'ecumenismo e la partecipazione è stata molto ampia e vivace da parte di tante persone e allora è sembrato bello continuare questa proposta allargando questa volta il tema del corso sarà proprio il dialogo interreligioso, viene affidata ancora alla professoressa Franca Landi della Diocesi della Spezia con cui già collaboriamo molto.